buonasera a tutti, benvenuti. Come promesso, le 20:07 siamo puntuali per una serata che stavate aspettando, una serata che stavamo anche noi aspettando, se devo essere sincera, perché da tanto che non lo abbiamo qui con noi e soprattutto le novità e le cose da raccontare sono davvero tantissime. Io non mi voglio perdere in chiacchiere, ma lo voglio direttamente qui vicino a me, perché questa serata, questa bellissima serata di inizio settimana la trascorreremo con un artista che ha fatto la storia e continuerà a farla nel campo della musica. Sto parlando di lui, Franco Moreno. Buonasera. Buonasera. Buonasera Franco. Bene, benvenuto. Buonasera. Ma vedo che c'è pubblico stasera, fatevi sentire. Facciamo un applauso. Un applauso? Che bello. Buonasera Franco, diciamo come stai tu? Io sto molto bene. Un bacio tu come a tutta stai? La regia, a tua madre e a tutti. Grazie. E a tutta Radio Bella Radio TV. Come stai? Io sto bene. Ti vedo, ma sei in ottima forma. In ottima forma. Super abbronzatissimo. Sì, perché il sole è siciliano. Ah, siciliano? Sì, perché di solito anche... Sono stato un po' di tempo fa, una settimana fa, qua in Sicilia, per fare un video con un ragazzo che si chiama Santo Piazza. Ma sai che forse l'ho sentito nominare così, forse però. A me mi hanno detto che avete fatto 100.000 visualizzazioni forse sul vostro canale. Diciamo che Santo è stata una bellissima scoperta. Sì. Una scoperta che abbiamo avuto anche grazie a te. Io lo chiamo un nuovo talento. Ne sono d'accordo, condivido quello che hai appena detto. Ma oggi non saremo soli, perché dopo, lo diciamo, arriverà pure lui. Ragazzi, abbiamo fatto... pure casta Santo. Pure casta. Anche perché... Io ti devo dire la verità, sono molto curiosa di sapere un pochino la nascita, come è arrivato, come c'è stato questa canzone, come è nata, anche perché io... Però te lo dico sottovoce, lui è molto emotivo. Non ti preoccupare. Noi siamo a casa, non c'è nessuno che ci guarda, non ci sente nessuno, siamo giusto noi così. E il pubblico qua, che noi di solito non siamo abituati ad avere il pubblico, qui non facciamo entrare quasi mai nessuno. Però oggi devo dire la verità, c'è tanta gente calorosa. Tutti tamponati, vero? Tutti tamponati. E poi voglio dire un'altra cosa, in occasione di questa fantastica serata ci sarà anche l'opportunità di prendere le telefonate. Lo diciamo al pubblico perché sicuramente in tanti ti aspettavano, che non ti vedono qui da tanto tempo, anche se tu in Sicilia vieni spesso. Quindi tra un pochino, non subito, prima cantiamo, tra un pochino andremo anche con le telefonate. Abbiamo anche il numero che state vedendo, 095 87 39 658. Vi raccomando, chiamateci. Allora Franco, io a questo punto ho già fatto tanto. Direi di aprire come si deve la serata e poi dopo andiamo avanti, anche perché la serata è lunga. Allora, trovandomi a Bella Radio TV, non posso fare altro di aprire con Bedda Stidda. L'hai detto in siciliano! Vai. Tutto si è nasconuto dentro a me, addoniscione mai te povere, tu sei l'anima mia, una goccia di sangue, che sente rinde e vene cammina, ma non posso più vivere così. E a tutto il mondo ci fa sapere che sto scoppiando a rende, che sto male. Voglio a Luca che muore senza te. Oh no, tu io ce la voglio scrivere, tutta la gente a sapere che sono troppo innamorata pazza su te. E non t'appettere, ora voglio stendere, a tuo passo sempre tu, bella stella, che nessuno ti appiccia più. Da oggi non mi voglio più a nascondere, o traguardo mio sei tu e da vita, ma non voglio avere niente più. Ma c'ho il vasto pesare indallato, vale bene libertà, che la camera sta mormaccia pigliata, ma c'è
tutti i discorsi miei parlano di te, perché ogni cosa tu piace a me. Ha già piccia per te una croce fuoco, e come un legno maccia consumare. Oh no, tu io ce la voglio scrivere, tutta gente da sapere che sotto troppo innamorata pazza su te. E non tappeto ora voglio stendere, a tu passa sempre tu, bella stella, che nessuno ti appiccia più. Da oggi non mi voglio più nascondere, o traguardo mio sei tu e da vita, ma non voglio avere niente più. Ma c'è il vasco che sale in mano, ma la bene libertà che la camera sta amore, ma c'ha pigliato, ma c'ha pigliato. Grazie. Ma com'è bella sta canzone, è bella proprio. Volare questa bella, canzone bella. E continuerà, sai, ormai è diventato un classico, lo possiamo dire. Lo so. Qui tra l'altro viene cantata e ricantata e Eppure ricantata. ti dico la verità, ti posso dire la storia di questa canzone? Certo che la vogliamo sapere. Alle 3 di notte sì. Io stavo fuori al mio terrazzo, okay. E mi venne in mente di scrivere una canzone. Perché io di solito le canzoni le scrivo in una camera di casa, che non sto qua a dirlo, perché okay. non è molto delicato. Ok, l'abbiamo capita. Là mi vengono le idee. Comunque non so perché è un po' il momento più rilassante della giornata non lo per so tutti. Perché. Forse perché si può stare soli in santa pace senza nessuno che... Là, ecco. E allora da lì uscì e andai al terrazzo. Okay. E c'era un cielo strapieno di stelle. Io dissi, ma voglio fare una canzone sul cielo, e mi venne in mente sta bella stella. Un po' come Bella Radio, capito? E poi pensai, ma a chi può piacere sta canzone? Ma non lo so, è un po' vecchiotta. Invece poi, grazie al popolo della canzone napoletana, grazie a tutti, grazie. Questa è una canzone che io ormai definisco entrata nei classici. Bella. Perché è veramente bella. Mi dicono che il telefono squilla davvero tanto, quindi ne prendiamo una e poi c'è una sorpresina. Sì. È caduta. È accaduta. E Francesco era lì da un'ora e mezza che lo teneva in attesa, quindi ha ragione. Va bene. Ce n'è un altro. Vai. Pronto, buonasera. Buonasera Francomore, sono Vincenzo da Palermo. Vincenzo da Palermo, lui è un nostro fedelissimo. Vincenzo da Palermo ci segue. Ciao Vincenzino. Ciao, hai visto? Devo parlare con Francomore, non venuto. Qui è. Dimmi tutto, Vincenzo. Franco, io ti voglio bene, mi piacciono le tue canzoni, Sabato Notte, sul lungomare di Mondello. Ah, bella, sul lungomare a Mondello. Appena vengo a Palermo, ma già a fare un bagno a Mondello. Ci sono anch'io, non sono mai stato lì. Nemmeno io. Come stai, Franco? Tutto a posto? Cosa? Ti ha chiesto come stai? Io sto benissimo, Vincenzo. Guarda, in forma. Dopo che panza, però. No, la silhouette. Sei un grande artista, Francomore. Grazie. Ma fra poco ti presento un ragazzo talentuoso. Che si è bravo anche lui. Lui la conosce la canzone. Già la conosci? Ascolta sempre Bella, quindi qui su Bella sta... la conosco la canzone. E conosci pure il nome del ragazzo? Sì. Come si chiama? Santo Piazza. Sì. I nostri ascoltatori. Un bel applauso alla signora. Sono i numeri uno. Bravo Vincenzino. Dopo ti dedichiamo un brano, ok? Ragazzi, io mando un bacio a tutta Palermo per il 14 per la festa di Santa Rosalia. Che è bellissimo. Un bacio. Ciao Vincenzo. Ciao tesoro. Ciao Gio. Ciao.
Allora, io direi, se dobbiamo prendere le telefonate e tutto il resto, però deve essere partecipe insieme a noi. Lo abbiamo nominato inizio puntata. Lo abbiamo. C'è Francesco che mi apre il telefono così. Francesco, ma che mi fa stasera? Rispondi in ad voce. Pronto? Pronto? Sì, pronto. Buonasera, chi sei? Sì, Franco Moreno, sono Sebastiano De Cireale. Sei veramente stupendo quando canti. Grazie, un bacio a Cireale. Sei un vero maestro. Grazie, Mi piace tantissimo la canzone che canti con Santo pure. Fra poco te la facciamo ascoltare. Sì. Vabbè, stiamo aspettando che lui arriva. Hai Ma capito? tu sei un maestro speciale, Franco. Ok. Grazie Sebastiano. Ti saluto. Hai qualche richiesta di Franco oppure ti possiamo dedicare un brano noi a piacere? A piacere, un brano a piacere, grazie. Grazie Vai. a te. Ok. Un bacione. Ciao caro, ciao. Allora lo presentiamo? Aspetta con le telefonate, tu non premere niente dopo le premi, per Franci. adesso non premere una mazza. Franci, non fare guai perché sennò ti sturpiamo stasera. Ecco, Ok? proprio detta così, bella, fu schetta bravo, schetta. Stavo dicendo, da un'ora e mezza che ne parliamo, quindi direi, anche perché devo dire la verità, credo che si è creato anche un bellissimo rapporto tra di voi. Sì, allora ti voglio dire che lui, al di là che è un ragazzo bravissimo, un ragazzo lavoratore, Sì. un ragazzo che si impegna, un ragazzo che fa un po' tardi agli appuntamenti l'ha rettificato poco. Giusto, la puntualità diciamo che non è all'ordine del giorno. Però ti dico la verità, i veri big ritardano sempre un poco, quelli invece meno big sono anticipati. Arrivano prima. Però ti posso dire che lui si chiama Santo di nome e di fatto. E poi ha una voce, per quanto mi riguarda, questo è un mio parere chiaramente, è una voce sua, non somiglia a nessuno. Per cui quando mi hanno detto questo ragazzo Santo che canta bene, fatemelo sentire, ci siamo messi al lavoro. Aspetta! Questo lo raccontiamo insieme, no? Sì. Quindi lo facciamo entrare, a questo punto lo chiami tu perché... No, tu. Allora, signore e signori, perché di solito si dice sempre signore e signori. È vero, prima si deve dire signore, da capito? buon gentleman Allora, è così. Vedi se vado bene. Allora, signore e signori, stasera qui con noi a Bella Radio TV per la prima volta è in diretta su questa bella emittente con un programma con Franco Moreno, con Mary Milani, con Francesco alla regia, un cantante nuovo con un talento meraviglioso. Io mi auguro che lui possa fare una grande carriera. Lui si chiama Santo Piazza. Prego. Buonasera. Buonasera a tutti. Santo, Buonasera. benvenuto. Buonasera. Buonasera. Buonasera maestro. Ci ha messo un po' di tempo però è arrivato. È arrivato però. C'era un po' di confusione. C'era confusione. Allora, hai visto che non è lui che non è puntuale? Era la strada. Allora, Sì. ragazzi, io per l'occasione ho fatto mettere 3 sgabelli sentiamo. perché la serata è lunga, in modo che così non ci stanchiamo, anche perché io ho un paio di tacchi che sono 12 centimetri, giusto perché sono diversamente alta. Quindi... Ma al di là di tuo padre che sta qua, Francesco, alla regia. Sì, Sonny, mio fratello, Sonny, lui è sei un l'artefice grande. di tutto il nostro Io chiamo Sonny. tutto fare. Sì, lui è veramente Bella Radio e Sonny. Sì. Allora, Santo, ti abbiamo sentito cantare, ti abbiamo visto un po' nei vari video, nel video con la canzone insieme a Franco, che ti dico la verità. Adesso voi mi raccontate un po' tutto come, anzi ci raccontate anche a chi ci ascolta in radio, perché ricordiamo che non siamo solo in diretta TV, ma siamo anche in diretta nella nostra radio e in DAB, quindi salutiamo anche chi ci sta semplicemente Un bacio a tutti. ascoltando. E voglio un po' sapere come nasce tutta la storia, però adesso ti abbiamo qua. Innanzitutto come stai? Tutto bene, un po' emozionato. No, ma quelle le prime, siamo solo noi, capito? sì, Non ci vede, sì. non ci sente nessuno. Io ho detto guarda, emozionati perché se ti emozioni ti regalo 200 euro. Allora ci proviamo, dai. Però dai, l'emozione deve esserci sempre. Io credo che anche Franco, nonostante ha una vita che canta, basta che sale su un palco l'emozione ci vede. Altrimenti hai smesso di fare il cantante. Quando non c'è più emozione non c'è più amore, per cui Esatto. è come una separazione, no? È vero. Dice non provo più niente per te, lasciamoci. Finisco di fare il cantante e mi devo fare un altro lavoro. Sì. Questa
questa canzone che sta andando davvero molto bene, perché prima proprio Franco ha detto le visualizzazioni che ci sono state, e devo dire la verità che anche qui su Bella, come ben puoi vedere, non appena abbiamo detto il brano, subito chi era al telefono, Sì. hai subito detto il tuo nome, perché da qua si capisce che la canzone sta camminando bene, sta andando bene, e ora ci dovete raccontare, perché Franco già era partito e io l'ho bloccato. Ti posso dire una cosa? La possiamo cantare prima e poi raccontiamo? Assolutamente. In modo sì. che la cantiamo 7-8 volte stasera. Anche di più, abbiamo tanto tempo. Francesco, sei pronto? Francesco? È pronto già. Quello è Sonny. Sonny, sei pronto? Lui. La possiamo riascoltiamo? cantare? Sì. Andiamo! Allora, Franco Moreno. come accarezza una femmina. O Mastrignessa. A Strignese. Franco Moreno e Santo. Vai. Pure Marco c'è, come stai? Santo, ma tu veramente vuoi cantare? E allora vieni qua. Non ci vuole un sacco di voce, ci vuole un sacco di corde. Però voglio sapere se tiene come a me questa passione. Fammi sentire se tiene un'emozione in ta voce. Fammi sapere se come a me tu quando ero guaglione. O primo posto stevole canzone. Proprio così io sono cresciuto appresso a questo sonno. A casa mia a tavola mangiavo le canzoni. Proprio così se avete malato questa occasione. Come si fa? Qual è il segreto per me far cantare? Io quando canto è come la Strignessa la femmina. Traso per sotto a sta pelle più bella dei brividi. E si innamorano tutte le parole, come si mangiano i vasi due volte, che l'emozione speciale tu ci fa sentire. E quando canto è come la Strignessa la femmina, mille carezze in da voce accarezzano l'anima. E sfogliando ogni pezzo di cuore, facendo amore con mezze canzoni, non freddo in quello che non si può spiegare. Chi tiene sentimenti può cantare. Voglio sapere che fa l'artista non è una pazziella. Ti innamorato e come ti sposassi seriamente. Voglio suonare, da poi la gente mi va bene. E camminare, con la strada nuova senza parete. Io quando canto è come la Strignessa la femmina. Traso per sotto a sta pelle più bella dei brividi. E si innamorano tutte le parole, come si mangiano i vasi due volte, che l'emozione speciale tu ci fa sentire. E quando canto è come la Strignessa una femmina, mille carezze in da voce accarezzano l'anima. E sfogliando ogni pezzo di cuore, facendo amore con mezze canzoni, non freddo in quello che non si può spiegare. Chi tiene sentimenti può cantare. E sfogliando ogni pezzo di cuore, Facendo amore con mezze canzoni, non freddo in quello che non si può spiegare. chi tiene sentimenti può cantare.
bella proprio. Come a stringere una femmina, bella. Complimenti. Bella. Complimenti. Grazie mille. Bella. Bravo. Bravi ragazzi. Bravo. E Santo, il tuo merito. una bellissima scoperta, assolutamente. Adesso andremo a scoprire questa scoperta. Ci faremo un po' anche di fatti tuoi. A Catania Franco lo dicevo, facevo impaccideri. I baccideri. Impaccideri. Che vuol dire fatti tuoi? No, che noi andiamo a frugare un po' le Ecco. curiosoni, no? Per scoprire. Capere. Cuttigliari. Sì. Proprio sì, caperi. Il sushi. Ora Il lo capere. sappiamo anche in A Napoli. Napoli è capere. Capere. Noi facciamo impaccideri. Ecco, comunque sempre lì con lì. Mi spiegate un attimino come nasce tutto questo? Lo racconto io o tu? Sì, Io sì, deduco fai tu. allora Santo sicuramente anche nella canzone si dice sei proprio stato sempre in mezzo alla musica. Sì, Hai avuto da sempre questa passione. Sì, da piccolissimo già cantavo comunque le canzoni del maestro Franco e di tanti altri artisti. Mi è piaciuta sempre la musica. Però sei sempre È nata stato questa- più riservato. Sì. Non hai avuto mai quella cosa di dire vado? No, diciamo che facevo solo qualche canzone in qualche festa così privata tra di noi. Ok. E poi cos'è successo nella tua testa? Niente, poi ho avuto questa grande occasione, come dico nella canzone, di conoscere il maestro Franco Moreno. E da lì, E da Franco? lì è nata. Allora ti spiego, io ho un mio figlio Ok. che ha un amico che si chiama Marco. Sì. E lui è stato il promotore di questa cosa. Un giorno fu chiamato da mio figlio e disse: c'è un ragazzo amico mio che vuole parlare con te. Ecco. Mi chiamò e mi disse: c'è un ragazzo a Catania, ad Acireale, che canta bene, però lui il suo sogno è di fare una canzone con te. Io dissi: vabbè, fammelo sentire. Lui venne a Napoli col papà e con lo zio, io l'ho sentito appena e capì subito che era una voce particolare, perché chiaramente lui è da poco che canta. Sì, infatti questo è il primo brano e devo dire che hai scelto come primo brano di venire fuori un qualcosa di pazzesco, perché insomma c'è chi magari, sai, si intimidisce davanti un artista come Franco Moreno. Ci sta pure chi inizia con a volte con delle cose più piccoline, Sì, sai, sì. perché poi ognuno ha delle sue possibilità. Cioè, assolutamente. E allora io, parlando con lui, con il papà, con lo zio, gli dissi: se dobbiamo fare una cosa, facciamo una cosa buona, perché fare una cosa brutta e una cosa buona ci vuole lo stesso tempo. Esatto. Però lavoriamoci. La cosa brutta rimane lì, la cosa buona Sì. invece, se si deve lavorare si lavora bene. Chiamai Antoine, che tu conosci bene, che scrive belle canzoni, ci mettemmo insieme, facemmo un bel testo, dopo fatto il testo facemmo una bella musica, poi c'era l'arrangiatore e si doveva chiamare l'arrangiatore. Io ho chiamato Nuccio Tortora, quello che voi sapete che fa i dischi a Nino D'Angelo, l'ultimo che ha fatto. Assolutamente. Lui mi disse: io sono impegnato con Nino, però finisco fra un mese. Io dissi: vabbè, aspettiamo un mese. Quindi è un progetto che va avanti da un po' di tempo. Sì, ma penso che sono 4-5 mesi, 6 mesi. In 5 mesi, in 5 mesi. Ok, sì. quindi Mi pare che era d'inverno, Sì. perché devi festivale, vabbè. Sì, ecco, mo ricordo. periodo chiusure, Sì, periodo freddo, acqua. Ecco, Sì. E niente, Nuccio mi disse: fra un mese mi libero. Io dissi: va bene. Poi la cosa, lui si è liberato e gli ho detto: la canzone è questa, però tu mi devi fare un arrangiamento meraviglioso, perché facciamolo bello, che poi piace o non piace. Qualcuno può dire: non mi piace, ma non è che non è stata fatta buona. Il prodotto penso che sia un prodotto di alta qualità. Anch'io la prima volta che l'ho ascoltato ho detto oh, cioè rimani così, no? Ascolti e dici oh. Sì. Non c'è altro, perché quando qualcosa ti prende, che ti meraviglia, anche perché il testo è molto bello e siete riusciti a paragonare due cose che si chiudono in uno, ovvero l'amore, no? Allora, la musica ti porta amore, la donna ti porta amore, cioè cantare è come se tu stringi la tua donna, io no? dico che la musica è donna, e per cui se io mi innamoro di una donna e poi mi fidanzo con questa donna e poi mi sposo con questa donna, per cui faccio famiglia, mi faccio una vita. Io la musica la ritengo, per quanto mi riguarda, è come la famiglia. Assolutamente, ma nella canzone lo dite. Per cui bisogna fare bella musica, belle canzoni, rispettare l'amore, e poi la cosa più bella è rispettare la canzone napoletana, perché la canzone napoletana è cultura, la canzone napoletana è amore, non è violenza, non è volgare, per cui
è delicata. La musica napoletana fa nascere tutta l'altra musica. Sì. E quando nasce la musica napoletana nasce come sintomo, come sinonimo di dichiarazione d'amore, come sinonimo di conquista nei confronti di una donna o di un uomo. Attenzione. Vedere oggigiorno tutta la musica che cambia, però hai fatto un discorso che allora ci sta io dico tutto. questo, che se io a mia moglie, alla mia compagna, alla mia fidanzata gli dico ti voglio bene, ti amo, gli devo fare del bene, la devo amare. Non è che gli dico ti voglio bene e poi l'ammazzo. Bravissimo. È giusto? Bravissimo. Per cui la canzone napoletana va trattata così, perché è la tua vita. Per quanto mi riguarda, per me la canzone napoletana è la mia vita. Condivido. E per cui la tratto con quanto mia madre, quanto mia moglie, quanto i miei figli. Una figlia femmina, un figlio maschio. Condivido pienamente il tuo discorso. Per cui bisogna amarla, rispettarla e fare belle canzoni. Ecco perché dico, sente sotto a sta pelle, come se sentisse dei brividi, come due vocche che si arravogliano con i baci. Sì. Per cui l'abbiamo definita così questa canzone. E ci siete riusciti anche a trasmetterlo al pubblico che l'ascolta? Io me lo io auguro. che ascolto penso questo, quello che hai descritto. In quei 4 minuti di brano senti e ricevi questo. So che ci sono comunque grandi progetti. Adesso dopo ne continueremo a parlare, perché direi di andare con un altro brano. No, c'è una telefonata. Sì, pigliamo qualche telefonata e poi la ricantiamo. E poi canto io qualche altra canzone. Pronto? Abbassate il volume della TV, perché in TV l'audio arriva dopo. Ascoltate dal telefono. Pronto? Vai Sandro, vai. Buonasera. Buonasera, Chi sei? sono Marta da Palermo. Marta? Buonasera. Ciao Marta. Ciao, Dici tutto, Marta. volevo salutare a Franco. Ciao, buonasera. Ti presento Buonasera. Santo Piazza, un nuovo talento. Buonasera. L'ho sentito, bravo anche lui. Grazie. Ok, mi raccomando, pubblicate. Sì. Elena, volevi chiedere qualcosa a Franco di particolare? Vuoi fare una richiesta? Ti dedichiamo qualcosa a noi? Dici. Sì, volevo cantare la canzone di Franco o cellulare. Oh mamma mia. Io tengo in scarico il cellulare, a Roma che pigliamo. Però vedi qui, vedi che ascoltatori ricordano e sanno tutto. Se ci sta la facciamo. Chiamami un coppo cellulare verso 3. Elena, durante la serata arriverà, ok? Sì. Va bene, grazie. Il tempo di trovarla, Grazie tesoro, un bacione. Ciao cara, grande. ciao. Un bacio. Buonasera. Ciao. Francesco, mandaci allora altre telefonate dalla regia, preparatemi anche Facebook, così tra un pochino vediamo anche se c'è qualcuno di là. Pronto? Pronta? Buonasera. Buonasera, piacere Giada. Come chi sei, Giada? Giada. Sì. Da dove? Ciao Mary. Ciao Giadina. Da Catania. Catania, bella Catania. La nostra Giadina. Allora, Ti passo io le Santo volevo Piazza. fare i miei complimenti. Buonasera. Mi sente? Mi avete abbassato l'audio dal palco, non si sente niente. Franci, da masturpiare stasera. Giada, non abbiamo sentito. Allora, io ho chiamato per Franco Moreno e gli volevo fare i miei complimenti, che è bravissimo. Grazie signora. E niente, Mary, ti mando un grosso bacione. Anche Sì. a te, Giadina. Avete, E niente, è una bella canzone da dedicare. avete avuto modo di ascoltare questa canzone nuova con Santo Piazza? Onestamente no. Allora mo facciamo Onestamente. sentire signor, un fumitallo. Allora, però se mi Aspettate. potrebbe dedicare la canzone Come te penso. Come te la pensi? canto, dopo te la canto. Giadina, rimani con Vabbè. noi che adesso ritorna il brano. Ciao. Buonasera, grazie. Ciao, tesoro. Allora io direi da casa, no? Noi la ricantiamo dopo questa canzone. Tra un pochino, Voi ascoltatela e poi dateci un parere, no? A me mi piace questo, mi piace quello, non mi piace quello. Rispondiamo di nuovo, vediamo cosa ne pronto? pensano. Pronto? Sì, pronto? Buonasera, sono Jenny Ciao Jenny, da dove? da Favara, vicino a Agrigento. Ciao Mamma mia, Jenny. Ciao amore, sei Ciao. bellissima stasera. Grazie. Complimenti a loro per il nuovo brano, mamma mia. Grazie. Stupendo. Diglielo Jenny, quante volte lo ascoltiamo? Ormai lo cantiamo pure noi. Ormai proprio li so tutti a memoria. Io senza di voi non ci posso stare più. Tesoro. È bella, è bellissima voce quella di Santo. Ma troppo. Sì. Quindi adesso gli voglio dire, se canta un bel brano, lo dedico al mio amore Corrado.
Sì. Ora questa ti dedichiamo sia come a stringere una femmina e dopo con Franco ci dedichiamo un cellulare. Un cellulare, Ma come te sta penso, canzone. te ne dedichiamo tutte. Allora, tu lo sai, Mary, che io sono molto romantica, Tranquilla. quindi mi affido a te. Ci pensiamo ok? noi, va bene tesoro? Un bacione e un abbraccio a tutti voi. Ciao, Ciao, Maurizio. ciao, cara, Grazie Buonanotte. mille, buona Ciao. serata. Ciao Jenny, Ciao. un bacio a tutta Favara. Allora, Un cellulare. un cellulare. E pronto. Dov'è sto cellulare? Ah, lo Si è so. caricato? Parte. Si è caricato? Piglio il cellulare. E Vai. dov'è questo cellulare? Vai, ci sei? Chiamami un coppo cellulare 1991. Mamma mia. Ancora non ero nato. Vai. Io sì, da un po'. Ero proprio giovinotto, io. Nascondere da sto telefono volante, noi ci volimmo bene all'insaputa di tutte quante, e anonima st'amore, nessuno ha da sapere, che stiamo continuando a ci vedere. Mo sta tranquilla, già imparato tutte cose, servivano rimedi perché se sospettosa. Sto 0337 è libero per te, è un numero segreto per t'avere. Chiamami un colpo cellulare se te, capo rimane ritorniamo a ci vedere. Non ti scorda che sto per maglia, in a calore come base, che mangiasse una tavola. Chiamami un coppo cellulare, sai perché? Io non resisto un minuto senza te. Ma basta suoni che sta voce, che mi fa sentire tutto dolce, pure senza te vedere. Non te li sento te, mi fa spartere che figlia, e per restare con me ti perdi la gioia in una famiglia. Quel sogno di bambina e te volevi sposare, o sai che non ti posso regalare. Chiamami un coppo cellulare per se te, capo rimane ritorniamo a ci vedere. Non ti scorda che sto per maglia, che nel caldo mi vase, che mangiasse una tavola. Chiamami un coppo cellulare, sai perché? Io non resisto un minuto senza te. Ma basta suoni che sta voce, che mi fa sentire più dolce, pure senza te vedere. Sai perché io non resisto un minuto senza te. Ma basta suoni che sta voce, che mi fa sentire più dolce, pure senza te vedere. Chiamami un coppo cellulare se tre. Chiamami un coppo cellulare, sai perché? Cellulare se tre. Chiamami un coppo cellulare, sai perché? Un po' di anni fa. 1991. Certo che nel 2022 fa un po' strano dire 1991. Fa un po' strano, ragazzi. Qua c'avevo 18 anni, mo ne tengo 36. Però la cosa... Quando su? Un poco. No, sai qual è la cosa bella? Che a richiederle dalla voce sembrava una ragazza molto giovane. Sì. Quindi la cosa bella è che appunto la cosa richiedono bella anche giovani. è che le canzoni rimangono. Esatto, quindi questa è davvero una cosa bella. Nel frattempo Grazie. saluto anche Sebastiano Toro che è venuto Grazie. a trovarci. Ciao Sebastiano. Allora, un'altra Buonasera. telefonata. Dite Pronto? Sì, buonasera, sono Alessio da Cireale. Da Cireale, ti passo Santo Piazza. Ciao Alessio. Ok. Ciao Vai. Santo. Ti piace? Perché sei bravissimo tu e Franco Moreno. Grazie. Ma quanti anni Poi tieni tu? quando
quando potete me la potete dedicare una canzone a me e alla mia famiglia? Sì, certo. Come si chiama l'amica tua? la famiglia. Scusate, sono in Giuda. Ok. Adesso te la dedichiamo perché tra un po' la ricantiamo. Sì, facciamo con Ok, grazie, arrivederci, Anafem. Ciao. Ciao. Scusa, ciao tesoro. Scusa, ma mo io voglio un attimino capire. Ora quante è un mese questa canzone? No, 10 giorni. 10 giorni. Io già l'ho fatta di un mese, già le ho fatto Sì. spegnere la prima candelina del mesiversario. Prendiamo a telefonato, ho detto lo chiedo dopo, perché dalla regia mi fanno segnale e a me mi viene l'ansia. Vai. Pronto? Franco è innamorato delle dirette, vero? Sì. Pronto? Pronto? Sì, pronto. Ciao, buonasera, chi sei? Da dove chiami? Buonasera, chiamo da Catania, sono Francesca. Ciao Francesca. Buonasera. Ciao Francesca. Buonasera, volevo complimentarmi intanto con il maestro Franco Moreno e complimenti per il nuovo singolo, grande santo. Santo grazie Piazza. mille. Senti, ti piace la canzone? Bellissima, Però mi devi dire la complimenti. verità, Bellissima. Dopo te la dedichiamo un'altra volta, La perché rifacciamo, la sì. rifacciamo. Grazie mille, arrivederci. Un bacio a Grazie, tutta ciao, Catania. Santo. Buona serata. Grazie. Ciao Francesca. Ciao. Tu continui a mandare le telefonate. Nel frattempo volevo chiedere a Santo quali sono adesso i progetti, perché credo che sei arrivato al sogno della tua vita, no? Quello di duettare insieme a Franco. Te lo chiedo dopo. Fate pronto. Fate pronto tutte e due. Franco, ma tu l'hai Pronto? vista, sì. Pronto? Allo? Allo? Oh. Pronto? Sì, pronto. Buonasera. Buonasera. Si può dedicare una canzone? Come Sì. ci stai ascoltando o ci stai guardando? No, vi sto guardando anche. Come ti chiami? Gennaro. Gennaro. Da Napoli. Da Napoli Buonasera, ci segue Gennaro. Gennaro. E che parte di Napoli? Gennaro? Secondigliano. Oh, Secondigliano. Un bacio a tutta Secondigliano. Ieri sera ho fatto una serata per certi amici a Secondigliano ha cantato 3 stanotte. Eccolo. E che viaggio che Voglio ci fa? dedicare una canzone per moglie. Qual è? Voglio dedicare una canzone per mia moglie. Certo. Esplosione d'amore di Anthony. Ah, è esplosione d'amore di Anthony. Ma ci abbiamo a Franco Aspetta, come Moreno. lo chiama Anthony? Ci abbiamo a Franco Moreno qua. Gennà, te ne dedichiamo una d'amore di Come Franco. faccio a cantare una canzone di Anthony? Bella stella. Già di l'ho Franco Moreno. cantata. Mo canto A coppia più bella al mondo, che me ne sono innamorata di sta a canzone. posto, vai. E mettici queste, Gennaro, però mi fate fare una brutta figura stasera. Appena scendo a Napoli vengo a Secondigliano, Va bene, Ti voglio senz'altro. bene. Gennaro, Ciao, un Gennaro. Un bacio a tutti voi. Grazie, Ci vediamo. ciao. Un bacione. Salutiamo anche tutti gli amici che ci seguono da tutta la Sicilia, anzi siccome sono da tutta l'Italia, scusatemi, siccome sono sicura che in tanti non riuscirete a prendere la linea, andate nella pagina Facebook di Bella che c'è la diretta e adesso vi facciamo, scrivete Pronto, Mary? Già sono troppi. Chi è? Tesoro! Lei Bella. Buonasera. Chi è? Ci ho seccato finalmente, Franco. Buonasera. Se non parlavo con te io ero distrutta. Aspetta, qual è la telecamera? Ma centrale. veramente, Quale? Franco, Questa? noi ci siamo Aspetta, come si chiama? conosciuti e te. Lia, aspetta, Lia. Lia, aspetta. Dimmi, Lia, aspetta, Lia. che Franco ti vuole dire una cosa. Lia, Aspetta. Aspetta, c'era un bacio a Lia. Ti sta mandando un bacio in telecamera. Oh, A posto. ti ha Vai. mandato un bacio in telecamera, Lietta. Tesoro, Un bacio forte. sei grande, Franco. Lia, sei il numero 1. Io stasera Pure voglio- a te te lo mando. voglio Franco, ci siamo conosciuti a Radio Sicilia 1. Oh, mamma mia. Lia parla Ah. sempre. Aspetta, ti posso presentare Santo Piazza? Franco. Buonasera, signora. Lia sono, Franco, eri con i capelli lunghi, bellissimo. Sì. Anche adesso sei bello. Grazie. Quando portavo i capelli lunghi. Lia è una No, donna. Franco, ogni età ha il suo fascino. Che vuoi fare? Lia è una donna spettacolare Sì. che ama la musica napoletana. Ma io impazzisco, guarda, se non prendevo la linea ero rovinata. Lietta, allora, Lietta. intanto Franco, ascoltami. La canzone questa con Santo Piazza. ecco, è bellissima, stupenda. Grazie, e avrà signora. un gran successo. Io me Se lo te auguro. lo dico io, ci devi contare. Un se fa mettere lo successone avrà, perché è bella. Grazie. E
fa venire i brividi di quanto è bella. Mi fa solo piacere per Santo e per il pubblico che ama la musica napoletana. Sto ragazzo avrà tanta fortuna, Io guarda, glielo auguro veramente. con tutto il cuore. Grazie signora. Ma con tutto il mio cuore, veramente, Franco. Voi guarda, a me mi vengono i brividi perché quello che dico succede. Ok, meno male. Mi fa tanto piacere. Allora, Franco, ascoltami. Dimmi. Sul lungomare a Mondello è stupenda. Che Se c'ho tu te, da roppa da ce la canto. dedichi a me e a Vincenzo Va bene. da Palermo. Dopo te la ti canto. abbraccio, ti auguro le cose più belle, una grande fortuna, perché tu non hai bisogno di dirti che sei bravo, sei il numero uno. Le tue canzoni ci mettono nel cuore. Io mi auguro che queste parole un giorno le potete dire a Santo. Sei stato sempre grande. Senti, oggi io mi ascoltavo una cassetta tua. Sì. Mi senti? Vai, ti stiamo facendo parlare. Oggi mi ascoltavo una cassetta tua. Sì. Taggiavè. Io, mamma mia, i Taggiavè. Io Taggiavè. Hai capito, la prima 20 anni. Allora Lia, se ci riusciamo te la dedichiamo. Intanto faremo sul lungomare a Mondello, Sì, va sì. bene? Oggi me l'ascoltavo. Non ti dico, sì. Attenzione Va che- bene. Franco, Stai per tanti cadere, auguri, che Dio vi assista con tutto il mio cuore e con tanto affetto. Un abbraccio a tutti e Grazie, due. signora. Mi raccomando, a Santo Piazza, seguitelo. Buona serata. Sì, tranquillo. Grazie mille. Allora, Tesoro mettiti, mio, Mary. mettiti seduti e ascolta sta bella canzone. Va bene. Ciao. Mary, ti abbraccio, tesoro mio. Anch'io Lia, Ciao, ciao, un bacio ciao. Ciao, tesoro. tesoro È caduta, Ciao è caduta. Lietta, un È bacio caduta. a Lia, tutta Caltanissetta, Peccato che è che lei caduta. ci Buonasera. segue da Caltanissetta. Bella Caltanissetta. Quindi la salutiamo. Allora, telefonate le facciamo dopo. Fammi Dopo. mandare un bacio, Io farei il duetto. un bacio ai giardini di Naxos. Giardini Naxos, Naxos. senza D. Giardini Naxos. Ah, così si dice? Sì. E perché, Giardini Naxos. E perché Gennarait Giardini di Naxos? E Io lo Giardini dico. Naxos. Giardini? Naxos, senza Naxos. il D. E Giardini Naxos. Ok. Facile. E dopo Fiumefreddo? E alla napoletana. Fiume Freddo. Ma tu sei stato a Giardini? È troppo bello. Sei stato a prenderti il sole là? Ti dico la verità. Gliel'hai portato tu? No. Ah. Io me ne sono andato da qua, da come si chiama quel paese? Da Cireale. Cireale, sì. Me ne sono andato per Volevi fuori. andare a Taormina? No. Ah, ok. Taormina è bella. Però ho detto voglio vedere questi giardini Naxos. Bravo. Senza D, giusto? Bravissimo. No, perché a Napoli sta pure gli dice state sempre cacchie e cucchiare. E invece non si dice così. Lo sai? Cacca e cucchiaro è tipo Invece il si DNA dice, compaccia perfettamente. si dice state sempre tazze. Tazza e cucchiaio. Certo, la tazza col cucchiaio, cacca e cucchiaio, che cacchio c'entra? Perciò Chiediamo il caffè. Capito? Però a me mi hanno detto giardini di Naxos. No, Giardini Naxos, senza il D. No, Anche mi piace se che tu mi hai appiccica. fatto strada, Sì. c'è il cartellone, Giardini Naxos, di una pigliasti. Però l'ha già visto Dio, sai? Oh, perché tenevo suono. Ci siamo? Vai! Facciamo Andiamo, il duetto Santo, di vai! nuovo. Vai! Manico e cucchiaio. No, a mi Napoli suggerisce. tazza e cucchiare. La tazzina col mia cucchiaino. Boris. Vai, regia. Ah no, quale Che? modello? Facciamo il duetto. No. Cantiamo il pezzo insieme. Vai. E poi dopo andiamo a Mondello. Vai, divertiamoci stasera. Santa, ma tu veramente puoi cantare? E allora vieni qua. Non ci vuole un sacco di voce, ci vuole un sacco di cori. Però voglio sapere se tiene come a me questa passione. Fammi sentire se tiene un'emozione in la voce. Fammi sapere se come a me tu quando lo guaglione. O primo posto stevole canzone. Proprio così io sono cresciuto appresso a questo sonno. A casa mia a tavola mangiavo le canzoni. Proprio così se avete la rata questa occasione. Come si fa? Qual è il segreto per me far cantare? Io quando canto è come se mi sarà
Trase per sotto a sta pelle più bella dei brividi e s'annamorano tutte le parole come si mangiano i vasi due volte che l'emozione speciale tu ci fa sentire e quando canta come stringessa la femmina mille carezze in da voce accarezzano l'anima e sfogliando ogni pezzo di cuore facendo amore con mezze canzoni non freddo con lo governo non si può spiegare chi tiene sentimenti può cantare sapere che fa l'artista non è una pazziella ti innamorato e come ti sposassi seriamente voglio suonare da voglio la gente mi va bene e camminare non fa una strada nuova senza parete io quando canto è come stringessa la femmina trase per sotto a sta pelle più bella dei brividi e s'annamorano tutte le parole come si mangiano i vasi due volte che l'emozione speciale tu ci fa sentire e quando canta come stringessa una femmina mille carezze in da voce accarezzano l'anima e sfogliando ogni pezzo di cuore facendo amore con mezze canzoni non freddo con lo governo non si può spiegare chi tiene sentimenti può cantare ogni pezzo di cuore facendo amore con mezze canzoni non freddo in collo da non si può spiegare chi tiene sentimenti può cantare Grazie maestro. Grazie. Bella, sempre Ma lo sai bella. che... E ancora ne abbiamo. Mi piace ancora di più sta canzone. Ma più l'ascolti e più ti piace. Ma lo so. Senti, nel frattempo è venuto a trovarci un piccolino che anche lui è un piccolo artista. Vero, Canta pure lui, il Loris. Loris, vieni qua. Un bacio Ciao, a Loris. Loris. Vieni qua, Loris fatti da vedere. Pisarda. Com'è bellino. Lui è un piccolo Vieni. artista già realizzato. Vieni. Vieni tesoro. Ah. Vieni. Mettiti vicino a me. Sì, Te lo al posto mio. presento. Lui è un Com'è piccolo bellino. artista che canta, ha una bellissima voce. Quanti sono i brani che già abbiamo realizzato, Loris? 6 brani. 6 canzoni. Bravo. Già ha fatto 6 canzoni. Vero. Sì, già sono 6 e ce n'è una in preparazione che si uscirà tra poco. La più bella delle 6 qual è? Lui ne ha 2 che preferisce. Per te qual è di la più bella che hai fatto? Non so malamente e a due sonnate. Non so malamente la già sentita roppe. Dopo te la faccio sentire. Ti posso concedere una canzone? Oh no, La vuoi fare una ma canzone? può cantare per piacere una canzone? Ti voglio bene. No, tu hai chiesto che la vuoi sentire e lui te la canta, scusa. No, perché tu ma sei chiedi. sicuro? Me la canti? Parole? Ok. Eh? Però come un po' guarda brutto, che succede? No, è molto timido. È riservato, Loris. Bello. Però poi Bravo. Che bel bambino. quando prende confidenza. Quanti anni c'hai? 13. Io a 13 anni sai che cantavo? Un'ora sola ti vorrei. Lo sai cosa ha fatto Loris la prima volta che ha cantato? Mo glielo racconto. Eravamo Sì. in una serata insieme. Era la prima, perché lui io lo conosco che era così, però non diceva niente. Poi finalmente ha detto che voleva cantare. Eravamo in una serata e si è esibito con un brano molto importante che era. Sono innamorata. A parte questa, tu qual è stato il primo brano che hai cantato con Francesco Zerbo alla serata? Ti ricordi quale abbiamo Orfano. Orfano. Ha fatto Orfano. L'ha fatta in un modo che io l'ho guardata e gli ho detto: ma
ma guarda questo qui, così nico, che vuol dire piccolo piccolo, che cosa combina? Guarda che voce che tiene. E da lì non si è fermato più. Comunque, a faccia per te non sai come si dice a Napoli. A Napoli dice chi è un figlio di mamma. Esatto, sarebbe Schiauttiel. Esatto, è lui. Che c'è? Ma non questi telefoni. Pronto? Da. Sì, pronto? Pronto? Buonasera. Volevo salutare a Franco. Sei già in diretta. Ma chiami da Napoli? Sì. Io sono qui in provincia di Agrigento, ma sono napoletano. Sinunga Antimor. Di dove sei? Io do Corso Vittorio Emanuele. A Napoli. Ma come ti chiami? A Rosti di casa Sergio Bruni. Io mi Esposito. A Rosti di casa Mauro Nardi. Sì. Coppa Salvatore Rosa. Sì. Dimmi tutto. Niente, sono 47 anni che sto qua alla provincia di Agrigento. Voglio qua stai, grazie a Dio. Sì. Però mi manca stare in Napoli. Casa è casa, la propria terra è la propria terra. Però dai, con Bella Radio un pochino ti riportiamo a Napoli, no? Sì, e io la sento ogni giorno. Mi raccomando, paesa, mi raccomando a Santo Piazza. Bravissimo. Bravo, grazie. Io purtroppo ti devo dire che ti ho stretto la mano tanti anni fa. Sì. Ma come purtroppo? È una cosa bella. No, probabilmente no, quando sono venuto a Porta Emperocle. Sì, mi ricordo. E come è lontano Porta Emperocle da Palermo? È un viaggio. Faccio sonnassa, sì. Non ti preoccupare, ma tronchi il colcio per dormire. Cosa ti possiamo dedicare? Mi ha fatto piacere che hagi trovato la linea stasera. Ok. Volevi qualche canzone o ti tanti auguri. Grazie. E mi fa una cortesia, salutami a frate di Mario Trevi. Ok. Grazie. Ok, grazie, buonasera. Ciao paesà. Buonasera. Buonasera a te, ciao. Allora la posso sentire una facciamo canzone? Cantare Loris, così poi anche lui. No, Loris questa sera. Sì, glielo dico io, chi sta è meglio lui tuoi. Può cantare lui? Allora, ne facciamo un'altra, così poi dopo lui rimane e te la facciamo ascoltare fuori in diretta quella. Perché? Adesso non canta lui. Facciamo a dosonnato invece di non lui? Certo, Loris. Lo posso presentare io? Certo. Come si chiama? Loris Rapisarda. No. Loris Rapisarda. No, è difficile, lo presentare allora, Loris, solo Loris. Signori e signori, stasera direttamente da Bella Radio TV, Loris. Vai. Una canzone suona già sono pronta a cantare. Non compagno motorino ma aspettano già. Prendevi così una duca, prende il quartiere. Se ma non compagno voglio cammina. Mi dici che tu suonai ti sto con a una mamma e non che pronta per mangiare. E già ti aspetta. 13 anni che sta chi fa dico già, perché nessuno niente tu può regalare. Sappiamo quanto costa a noi crescere qua, ma niente potremo fare. Siamo 100 che con niente è felice e si diverte. Una camminata mi ci dicono, tu guardi a casa mia e forse nessuno sa, ma sono orgoglioso che sono nato qua. Che a scuola che mamma e papà mi stanno imparando che tutto si può fare. Basta credere nei sogni e tutto si può fare. Senza scordare che sono nato qua di quartiere. Se ma non compagno voglio camminare. Mi dici che tu sono nato sto qua. Anche una mamma e non che è pronta per mangiare. E già ti aspetta. A 13 anni
stasera. Hai visto che bella cosa che è successa? Franco, bravo. Complimenti. Chi sono gli autori? Davide Arecci. è un artista siciliano. Sì? Che scrive per molti cantanti qui a Catania e non solo, e scrive molto spesso per Loris. Bravo. Molto bravo e bravo il nostro Loris. Qualcuno mi diceva, ma lui c'era in scaletta? No, lui è venuto all'improvviso e io mi sono permessa di salutarlo e Franco io dico sempre a questi bambini di 13-14 anni di cantare, fare musica, studiare pianoforte, però andare a scuola. Lui ci va a scuola. Fare dei bravi ragazzi, nel caso che ti vuoi imparare un mestiere, e poi il canto è tutto dopo. Se succede, se sono rose, fioriranno. Se non sono rose, ok? Scuola innanzitutto. Lui scuola la fa, ci va a scuola. Okay. È bravo e ci sono tante novità. Loris, grazie. Chi se ne facci Curnuteddu. Ci vediamo dopo. Grazie a Loris Rapisarda questa sera. Vai. E di là allora. dovrebbe uscire, vai da là. Vai. Allora, ci risediamo nel frattempo? Sì. Però ragazzi, se volete dell'acqua ditemelo, No. Pronto? Se ce lo prendiamo. Pronto? Ecco. Pronto Franco? Buonasera, chi sei? Ciao, sono Alessandro da Cireale. Da Cireale, bella Cireale. Ciao Alessandro. Santo Piazza ti passo. Sì, ciao Santo. Ciao Alessandro. Sentite, parlateci sta canzone, vi piace o no? È un tormento qua nelle nostre zone. Meno male. Suonatela dappertutto. Dici. Aiutiamolo a Santo, che è un ragazzo che merita. È un bravo ragazzo, sì. Grazie. Ma al di là che è un bravo ragazzo, voglio sapere cantare. Ecco. È proprio Sì, bravo. è bravissimo. Ora io voglio sapere, Cuttiglio un attimo, ora 2 secondi, vogliamo sapere i progetti. Li dobbiamo Aspetta, dire? però ti rimane. No, dopo appena chiudiamo con Alessandro? Sì. Alessandro. Dopo ti dedichiamo di nuovo come stringesse una femmina, ok? Ok, grazie, saluto a tutti voi. Grazie, Ciao, ciao Alessandro. Vai. Allora, mo ferma le telefonate, le riprendiamo tra un poco. Fammi vedere l'intervista, vai. Non ti preoccupare, Santo, devi fare finta che sono una tua amica. Sono un'amica di tutti io, sono l'amica quella di tu. Santo. Ora, dopo aver realizzato, perché insomma nella vita di un artista c'è sempre un sogno e tu penso che sei riuscito a realizzarlo a primo colpo, come si suol dire. Però adesso credo che comunque una volta che hai sempre desiderato cantare e finalmente siamo riusciti a realizzare il primo brano, cosa hai in mente? Dove vuoi arrivare? Cosa ci sarà adesso pian piano? Stiamo già studiando un nuovo brano? Cosa succede? Sì, stiamo lavorando su 2 brani che presto usciranno. Così, detta così non ci piace. Allora dimmi, chi l'ha scritti? Come li hai scelti? Perché? Allora. Non perché? Quale sarà il primo? Quale sarà il secondo? Ma che è un tribunale? Sì. Scusami, Franco, l'abbiamo presentato, vogliamo sapere un pochino della sua vita artistica. Vai, dagli dentro. Ci sta lavorando il maestro Franco Moreno con Antoine. E stanno facendo questi Nuccio 2 brani. Tortora. Nuccio Tortora, il maestro per gli arrangiamenti. Quindi questi brani li hai ascoltati? Sì, certo. Quando l'hai ascoltato cosa hai pensato? Di cui una è la mia storia. Quindi diciamo, c'è stata una richiesta? Per la mia famiglia. Ok, quindi tu hai richiesto un brano che trattasse un determinato argomento, hai raccontato quello racconto mia moglie e mio figlio Francesco. Bene, quindi diciamo che proprio la tua famiglia hai chiesto di scrivere questo brano. Sì. Loro l'hanno scritto, quando l'hai ascoltato cosa hai pensato? È una grande emozione perché sono riusciti a cogliere quello che volevi dare. Sì, l'hanno preso proprio a tutti gli effetti. Quindi sarà questo il prossimo brano, quello che uscirà. Possiamo già sapere il titolo oppure ancora lo vuoi tenere riservato? Sì, è dichiarato. Franco ha detto Sara, quindi il nome di tua moglie. Sì. Quindi ci sarà questo brano che possiamo anche sapere quando uscirà, se fine agosto, inizi settembre. Io penso metà settembre, per esempio. Direi di sì, anche perché una volta che abbiamo realizzato già il primo brano, questo deve continuare a camminare, a fare, perché andargli a buttare un brano di sopra non avrebbe senso. Quindi si fa il suo percorso e poi si verrà fuori con il primo singolo da solo e ci sarà Sara. Però tu mi hai detto 2, scusa, io entro anche nel secondo. L'altro lo stiamo ancora definendo. Ma già avete scelto, il testo è stato scelto. Già è tutto fatto, Già è tutto fatto.
tutto, quindi poi per Natale penso ci sarà quest'altro brano. Sì. Quindi ragazzi preparatevi perché Santo Piazza finalmente è partito e non si ferma. Per il momento no. Come per il momento? No, togli per il momento! Devi essere sicuro! Cerchiamo di essere... No! Tutto quanto sta al pubblico. Ecco. Sì, infatti. Poi ritorna di qua che mi dicono di prendere la telefonata. Se piace al pubblico sì, continuiamo sicuramente, certo. E prendiamo una telefonata. Franco, torna a Siete un po' scappello. Pronto? Ciao. Ciao, chi sei? Abbiamo una piccolina. Sono Yolanda. Ciao Yolanda. Ciao. Yolanda, dici? Tesoro. Che c'è? Ti passo Santo Piazza. Vergogni? Yolanda, da dove ci chiami, tesoro? Da Ciriale. Ciriale. Quanti anni hai? 8 anni. 8 anni. Volevi salutare Santo? Sì. Gli volevi dire qualcosa? Sì, vorrei fare una dedica a mio papà, che è lontano. Come si chiama il papà? Rosario. Bene. Adesso gli dedichiamo un bellissimo brano, ok Yolanda? Ok. Va bene. Ciao tesoro. Ciao Yolandina. Un bacio da parte mia a tuo papà, tesoro. con un presto ritorno a casa. Come si chiama il papà, Yolanda? Rosario. Scusatemi, io oggi sto andando. Ciao tesoro, un bacio grande. E se mi permettete, dobbiamo mandare pure un saluto a tutte le persone che stanno nelle case circondariali. Certo che sì. A un presto ritorno a casa. Con un presto ritorno. Lo facciamo un po' Facebook, Sonia, anche se i messaggini si sono cancellati. Fate pronto? Pronto? Sì? Sì, per la diretta? Sì, sei già in diretta. Già sei in diretta? Ascoltaci dal telefono perché in TV l'audio arriva dopo. Sì, salve, sono Santo l'americano. Abbiamo oltre Santo Piazza, abbiamo anche l'americano. Volevo ringraziare il maestro Franco Moreno e mio cugino Santo. Un grosso abbraccio e in bocca al lupo. Grazie. Santo. Ragazzi, fate camminare questa canzone che è bellissima. Sì. Grazie. Ciao l'americano. Ciao amore mio. Ciao. È biondo che è l'americano? No. È Bruno. Allora ci sta lo siciliano, non l'americano, giusto? Sì, un siciliano che è stato in America. Ah, ecco perché. Che cantiamo? Facciamo sul lungomare a Mondello, che l'avevano richiesta. Andiamo lì, e poi dopo ritorniamo? Amorini, Ci sei? Natali a Iddo, Amorini. Amorini, picciotti Eddu, Amorini. A Catania diciamo Carusi. Saluti. Carusi. Picciotti e a Palermo. Carusi. A Catania e Carusi. Beh, te le imparo Io tutte. mi sbaglio sempre con Carusi. Te le imparo tutte. Siamo tutti e due meridionali e campammo rintanto re mare, noi teniamo in coppa bello sole e ci fa chiagnere una storia e una canzone. Io sono Napoli, Santa Lucia, tu i Palermo e miezza Vucceria, e fui proprio una canzone mia che ci facette che sti cori innamorati. Sul lungomare una sera a Mondello, in sti braccia carette una stella, tu mi dicevi stasera mi imbroglio, io ti giuravo per sempre ti voglio. Ma come sabbia ti stiene cantare, io come allora come voglio sta pelle, se vesto cuore le cose più belle, sul lungomare stasera a Mondello, viene sti bocche si vanno. Costumate stimmate, non poche luci da luna, e sti due ombre fanno amore come noi. Siamo felici stasera a Mondello, gelosia mare se va con te stelle, si sbatte forte, non manca più bello, ma guarda i gianni e mi riesce a me. E cercammo casa Borgo Vecchio, rindo zenno capo a Ballarò, a Montalvo pure rindo Sperone, basta che resta rindevi che sta città. Sul lungomare una sera a Montalvo,
mondello, in sti braccia carette una stella, tu mi dicevi stasera mi imbroglio, io ti giuravo per sempre ti voglio, ma come sabbia ti stiene candele, io come allora come voglio sta pelle, se resto cuore le cose più belle, sul lungomare stasera a Montella, viene sti bocche se vanno, sto scostumato sti mani, non pochi luce da luna, e sti due ombre fanno amore come noi, sempre felice stasera a Montella, gelosia mare se va con te stelle, si sbatte forte ma manca più bella, ma guarda i gianni e mi riesce a me. Il tocco siciliano di Ciuri Ciuri e la ciliegina sulla torta. È bello, è bello. Perché parli di Mondello, che appunto è uno dei mari siciliani più apprezzati, e gli sei andato di chi ha avuto l'idea di andargli a collegare il Ciuri Ciuri? Io. Bellissimo. Perché difatti quando inizia pure c'è Ciuri Ciuri, però certo. fatto tutto rallentato. Sì, è diverso, sì. Noi qui siamo più di... La musica siciliana è più di... le nacchere. Più veloce, più tamburelli, più... non mi sta venendo il termine. Bellissimo. Francesco Mi Presti in diretta. Mi fa venire l'ansia. No, Francesca già sturpiasta. Tu devi pensare che quando... La sera, quando io presento i programmi serali, lui mi fa tutto il tempo così, quindi a me mi viene voglia se devo... Ecco. Dite pronto? Pronto? A Napoli sai come si dice? È frattil. Pronto? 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 Ciao cara, chi sei? Sono Anna da Via Grande. Anna da Via Dante. Via Grande. Buonasera. Sarebbe qua? È un paesello un po' più alto. Sì. Sotto Dici tutto. No, ti sto ascoltando. Anna, ti piace la canzone con Santo Piazza? Sì, abbastanza. L'ho sentita poco fa per la prima volta. Mo te la facciamo risentire. Ah, va bene, grazie. Fin quando non vi spastriate, la cantiamo sempre. Tutta la sera. Va bene, sì, grazie. Ok, buona serata. Buonasera signora. Ciao. Buonasera a tutti. Ancora abbiamo 45 minuti da trascorrere insieme, quindi abbiamo tempo di andare a prendere telefonate. Sì, dopo dobbiamo fare anche come te penso, che l'avevano richiesta. E poi dobbiamo fare pure la coppia più bella Romun. Bella, che capolavoro. Pronto? Buonasera. Ma fa pure che la dà la Buonasera, la coppia più bella Romun. Finalmente ho preso la linea. A chi daccia paragone? Siamo da Palermo, vicino alla stazione. Come ti chiami? Io mi chiamo Rosa. Ciao, Anna, mia figlia. Rosa. Siamo più posti di Franco Moreno. Qua è tutto per te. Finalmente ti ho visto nelle trasmissioni in diretta, ti vogliamo bene, mio marito è sindaco di Napoli. Grazie signora, grazie. Le vogliamo tanto bene. Grazie. Vogliate bene pure a Santo Piazza. Sì, ci vediamo poi nella piazza se chissà. Va bene. Tanti saluti pure a Santo Piazza. Grazie, buonasera signora, buonasera. Buonasera, complimenti, è una bella accoppiata. Seguitelo. Signora Rosa, adesso le dedichiamo un bel brano, va bene? Sì, grazie. Grazie a lei. La coppia più bella Romun. Lei sei un amore. Grazie signora Rosa, le mando un bacio a lei e sua figlia Anna. Buonasera. Grazie, Gioia, ciao. Buonasera. Quindi spero, perché la signora ha detto ci vediamo in piazza, io spero che ci saranno delle serate in piazza insieme a Franco e anche con Santo, quindi chissà. Guarda, se tu stai Santo in piazza, che santa piazza è? Avete fatto la battuta, Sì, pronto, una volta, Francesco? Fate pronto, poi cantiamo. Si è bruciato il telefono stasera. Sì. Pronto?
Pronto? Buonasera signora. Buonasera. Buonasera. È possibile parlare con il maestro Franco Moreno? Sei già in Il maestro diretta. Franco Moreno, dite. Buonasera, sono Carmen e chiamo da Ciriale, ma sono napoletana come te. Bella signora, site. Io sono di Capodimonte. No, però da parla napolitana. Ah, certo, qual è il problema? E sì. Capodimonte. E Capemonte. Sì, però abito ad Ciriale da 12 anni. Ah, è cascata bella, Si sta bene, Vi manca un poco Napoli, però la Sicilia Tantissimo, è una terra mi manca meravigliosa. tanto Napoli è la mia casa. Lo so, è la lo mia so, prima casa. Però vi dico la verità, io amo la Sicilia non quanto Napoli, perché Napoli è la terra mia, però è spettacolare, è bella. Ma sì, è la bella la gente, Sicilia, il Ciriale mare, specialmente. un mangiavo pesce. Ecco, Ah, la carne di cavallo. La carne di cavallo. La granita. La granita, brava, è vero. Un cannolo! La scacciata. E l'arancino. Arancino, la scacciata. L'arancino. No, L'arancino. Lui, Leo. secondo me lui per salvarsi in calcio d'angolo ha detto arancin. L'ha trasformata alla napoletana perché non sa se qua si dice arancino o arancino. Non mi voglio finire i nemici, capito? Arancino. Comunque è con la O, arancino, mascolo la devono Vabbè. Allora, è possibile ascoltare la tua nuova canzone con Santo? Certo. Sì, come no? Gli do i miei complimenti. La che facciamo adesso? E gli do un in bocca al lupo a Santo Piazza, grazie che mille. conosco. Grazie. Grazie mille. Allora facciamo Adesso un te la dedichiamo tra un per la canzone. Te la dedichiamo Vabbè, tra un pochino, ok? Ok, grazie. Grazie. Adesso cantiamo, grazie. Buona serata. Complimenti a tutti quanti. Vai regia. Andiamo con Canto Franco io. Moreno e dopo ritorniamo, qualche altra telefonata e rifacciamo il duetto. La coppia più bello rumum. L'ho richiesta io, la dedichiamo alla signora, anzi no, a Gennaro di Napoli che la voleva dedicare a sua moglie prima. Sì. E poi a signori Capemonte. a signore Capomonte e la dedichiamo a tutte le coppie innamorate che ci stanno guardando e che ci stanno ascoltando, anche se in questo momento non possono abbracciarsi. Sì. E a tutta Palermo. Vai. Non ci credeva e invece è capitato all'improvviso così. L'occhio mio e l'occhio tuo senza manco pensare ci volete ne fa innamorare. E dinta niente tu mi hai cagnato la vita, ma vivo solo per te. Tu sei tutto per me, io sono tutto per te. Quando amore sta amore ce l'ha. Sì, ma coppia più bella del mondo e mai niente ci può separare. E com'è bella te vuole tutte volte sempre più per campare e morire in te braccia d'oia, fermarsi il tempo se lo potesse fare. E com'è bella te pensare sento ancora la libertà. Tu sei la verità, camarada Dio, tu sei un miracolo della vita mia. Non mi manchi più niente, io con te sono contento e grazie a te perché mi hai regalato a te dei suoni. Ogni carezza è un'emozione nuova, coppa sta bella per me. In te vaso che dai mi fai crescere te e sto cuore ti va sempre più. Ci mancammo si stiamo lontani, non potremmo restare senza noi. E com'è bella te vuole tutte volte sempre più per campare e morire in te braccia d'oia, fermarsi il tempo se lo potesse fare. E com'è bella te pensare, sento ancora la libertà. Tu sei la verità, camarada Dio, tu sei un miracolo della vita mia. Non mi manchi più niente, io con te sono contento e grazie a te perché mi hai regalato a te dei sogni miei.
grazie a te perché mi hai regalato a te dei sogni miei. Bellissimo. Parlando di arancini, sono venuta a conoscenza che ci sono gli arancini. Sì. Buono. A fine puntata Sì. c'è Sebastiano Toro che ha portato gli arancini. Sì. E se Sebastiano Toro porta gli arancini, succhi di buoni. Sì. Proprio buoni. Allora Roppo mi scass. Ecco, si scassa. E l'ansietà con sto pronto. Fate pronto. Pronto? Pronto, buonasera, sono Mari. Chi? Non ho capito. Mary? Mary, Sì. da dov'è? Da Palermo. Da Palermo. Ciao Mary. Buonasera, benvenuta. Buonasera. Ciao Mary. Senti, hai avuto modo di ascoltare questa canzone con Santo? Sì, bellissima. Meno male, mi fa piacere che piace in Sicilia e mi fa piacere che piace, spero, in tutta Italia. Grazie. Mando un saluto fortissimo a mio marito. Sì? Come si chiama tuo marito? Daniele, bene. Gli vuoi dedicare qualcosa in particolare o ci pensiamo noi? Sì, la coppia più bella del mondo. Che l'abbiamo Non l'hanno fatta cantata. adesso, in questo momento. Sì, è bellissima. Gliela dedichiamo. Gli dedichiamo No, un'altra nel bella senso canzone. che la voleva Sì. dedicare. Dopo ce ne saranno altre romantiche. Sì. E gliela dedicheremo anche a lui, va bene Mary? Ok, grazie. Buona serata, ciao Palermo. Buona serata, un saluto a tutti. Ciao, grazie. Grazie, buonasera. Grazie a Fateci te. salutare pure a tutti gli ammalati, ai diversamente abili, a tutti coloro che vivono per la strada. Certo Per che cui sì. un bacio a tutti. E saluto la mia nonna che ci sta guardando. Ciao nonna Rosa. Buonasera. Allo? Rosa. Allo? Pronto? Pronto? Ascolta dal telefono. Bella radio, ti sta ascoltando. Sta ascoltando quello che già è successo. È caduto. È casco. Allora, parlando di quello che parlando, vorrei capire, c'è in mente anche di far salire mentre ci sono serate a Santo, ogni tanto Sì. fare il duetto anche a Napoli? Sì, difatti lui doveva venire già il 22, però siccome che c'ha una sua festa in famiglia e non viene, però appena ci sarà l'opportunità faremo anche qualche bella cosa su Napoli, viene a fare delle televisioni a Napoli, delle radio, perché bisogna, voi sapete, bisogna fare farsi gavetta. ascoltare. Allora, andiamo a leggere un po' su Facebook. Che è Girati, abbiamo girare. Girati. Dobbiamo alle spalle. No, però non ti preoccupare. Allora. Andiamo a leggere qualche saluto su Facebook. Ce ne stavano tanti. Sì. Perché l'ultimo, cioè il primo che riusciamo a leggere è di 14 minuti fa. Sì. Purtroppo chi ha scritto prima riscriva perché si è cancellato tutto. Allora, c'è Rosario Di Martino, Anna Annoni, Salvatore Mauceri, fanno tanti complimenti. Giancarlo e Graziella Liquini, Alessio che scrive: ciao Franco e Santo, alla famiglia Giuda, vi siete dimenticati la dedica? No, ci ricordiamo. Giuda. Un bacio alla famiglia Giuga. Poi Giuda. Poi c'è Sabrina che fa bravo. Poi Rosario chiede: c'è lui. Giada che dice: Franco Moreno è poesia. Santo, sei un orgoglio per tutti noi. Un grazie a Franco Moreno che ti ha dato l'opportunità di crescere. Grazie, Lei è Agata. Agata. Poi c'è Giusy Boncaldo che manda cuoricini, Jasmine Celeste Anzalone che apprezza, fa tanti più. Sonny Scendi, Maria Severino che manda baci, Daniela, la salutiamo. Vai, scendi. Filippa Saluzzo che scriva: voglio fare un saluto a Giuseppe Ciaramantano da Anna Saluzzo. Poi c'è chi dice: buona la granita, fragola. Poi Sabrina che fa i complimenti. C'è chi dice addirittura: quante dediche che ho fatto con questa canzone la dedico al mio amore. Franco, sei unico. Grazie. Ce ne stanno tantissime. Siete la coppia più bella di ascoltare tra le belle canzoni. Era bello questo messaggio, ve l'avete tolto. Ce ne stanno tanti. Assai. Hai visto questa cosa di Facebook ma che è stasera carina? è proprio guerra, bello. Da tutti Mi i piace. lati. Pronto, Frank Dill, pronto? Pronto? Ciao, chi sei? Ciao, sono Terry da Palermo. Ciao Terry. Buonasera.
Ciao, buonasera. Ciao Terry, dici tutto. Dici qualcosa sulla canzone nuova. Molto bella. Noi siamo tuoi fans, tutta la famiglia, Grazie. soprattutto mio marito che si chiama Salvo. Se gli puoi mandare un saluto, Salvo Calafiore. Un bacio a Salvo Calafiore. Sì, e anche a Giuseppe Calafiore e Fabrizio, a tutti. Tutta la famiglia Calafiore, vai. A tutta la famiglia Calafiore e anche però Graffeo, scusami, perché siamo tutti fan tuoi. Va benissimo, mi raccomando, cercate sempre Santo Piazza e ascoltate questa canzone. Ok, se però poi puoi cantare la canzone preferita di mio marito che la canta sempre, Addo Steve, se riesci però. Addo Steve quando rindoletto da girato cuore. Bellissima, sei un grande. Ma non accorgeva che non ti parlava, ma faceva amore. Bella sta canzone. Ma non accorgeva. Roppa la ma fai, ma quanta canzone mi ha cantato? Tante. Non ci passano 2 ore. Adesso vediamo cosa riusciamo a fare, va bene? Va bene, grazie. Ciao, buonasera. Ciao. Allora, una telefonata e facciamo il duetto, dai, forza. Sì, vai, Franci, vai. Pronto? Abbassa il volume della radio, dalla macchina. Abbassa il volume della macchina. Va bene così? Perfetto. Ciao, chi sei? Sì. Come ti chiami? In macchina. Ci senti? Sì, ti sentiamo. Sì. Chi siete? Siete in tanti? Ragazzi? Sì, ci senti ora? Adesso sì. Con chi Ragazzi, abbiamo una bellissima voglia di ascoltare Tommy Riccio. Ma che si può fare per stasera? Che cosa? Sì. Tommy Riccio che non lo possiamo mettere per stasera. Sì, ma come vi chiamate? Salvo e Stefano. Salve Stefano, adesso ve la dedichiamo, ok? Napoli è nostro. Va bene. Ciao ragazzi. Ciao ragazzi, ciao. Direzione Catania. Grazie, ciao. Ciao ragazzi. Ciao a voi. Erano in macchina che stavano arrivando a Catania, ma non ho capito da dove erano partiti. Però li salutiamo. No, vabbè, ma figurati. Pronto? Vai. Probabilmente per la ucceria, capite com'è? Noi siamo in questa serata meravigliosa. Pronto? Sì, pronto. Chi sei? Pronto? Franco. Ciao, chi sei? Simone da Palermo. Simone da Palermo. Ciao Simone. Ciao Simone. Franco, vorrei dedicare una canzone a mio padre. Sì. Quale canzone vuoi dedicare? Sono di Palermo. Sì. Ok. Come si chiama tuo padre? Michele, adesso gliela dedichiamo, ok? la canzone è Bella Stella, che mio padre gli piace molto questa canzone. Papà. Bene, adesso questa già l'abbiamo fatta, gliene dedicheremo un'altra e gli mandiamo un bacio. Comunque è una bella canzone quella con Santo. Hai visto? Bella. O te la facciamo sentire? Sì. Allora preparatevi che la ricantiamo, Va perché bene. noi stasera Grazie, siamo Franco, sei un innanzitutto grande. per questo. Grazie. Pronti? Un bacione, ciao. Vai regia, vai. Come stringasse una femmina. Vai. Santa, ma tu veramente vuoi cantare? E allora vieni qua. Non ci vuole un sacco di voce, ci vuole un sacco di corde. Però voglio sapere se tiene come a me questa passione. Fammi sentire se tiene un'emozione in ta voce. Fammi sapere se come a me tu quando lo guaglione. O primo posto stevole canzone. Proprio così io sono cresciuto appresso a questo sonno. A casa mia a tavola mangiavo le canzoni. Proprio così se avete parlato questa occasione. Come si fa? Qual è il segreto per me far cantare? Io quando canto è come la svignessa la
traso per sotto a sta pelle più bella dei brividi e s'annamorano tutte le parole come se mangiano i vasi due volte che l'emozione speciale tu ci fa sentire e quando canta come stringessa una femmina mille carezze in da voce accarezzano l'anima e sfogliando ogni pezzo di cuore facendo amore con mezze canzoni non freddo in quello che non si può spiegare chi tiene sentimenti può cantare a sapere che fa l'artista non è una pazziella ti ha innamorato e come ti sposasse seriamente voglio suonare che poi una gente mi va bene e camminare con una strada nuova senza parete io quando canto è come stringessa la femmina traso per sotto a sta pelle più bella dei brividi e s'annamorano tutte le parole come se mangiano i vasi due volte che l'emozione speciale tu ci fa sentire e quando canta come stringessa una femmina mille carezze in da voce accarezzano l'anima e sfogliando ogni pezzo di cuore facendo amore con mezze canzoni non freddo in quello che non si può spiegare chi tiene sentimenti può cantare ogni pezzo di cuore facendo amore con mezze canzoni non freddo in quello che non si può spiegare chi tiene sentimenti può cantare bravi e poi siete anche belli insieme da vedere. Grazie. Ragazzi Grazie, siete grazie. belli, soprattutto si vede questo legame, no? Perché voi molto spesso vedete anche le parti del video in televisione, noi invece vediamo tutto in live ed è molto bello anche gli sguardi che si scambiano, oltre che molto spesso si danno il pugno, si prendono per mano, davvero un bel legame, con la musica si è creato anche un bel rapporto sì. ed è una cosa molto bella che si percepisce anche. Un sogno che si è avverato. Fa l'ansia, capito? Oh, puoi dire la mazza! Vai! Franci, la fannista sì. Già. Pronto? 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 Buonasera, chiamo da Palermo, sono Francesca. Ciao Francesca, buonasera. Vi sto seguendo la trasmissione. Sì? Complimenti. Ti piace questa canzone? Sì, tantissimo, in bocca al lupo per tutto. Grazie, tanti auguri a Santo Piazza. Sì, auguri per il vostro brano. Grazie mille signora. Volevi fare qualche salutino? Hai qualche richiesta? Pronto? Sì, la canzone nuova di Franco Moreno, quella l'ultima che è uscita, complimenti, una bellissima canzone. Allora aspetta, mi pare a chi t'ha già paragonà? Sì, Te la è canto. un saluto a mio marito Michelangelo che è un suo fan. Se la regia me la prepara la canto pure. Ok, grazie. Io chiamo da Palermo comunque, Va bene. sono palermitana. Che c'è? Oggi Palermo, C'è più, vai. oggi Palermo qui sta vincendo con le telefonate. Vi mandiamo un bacio grandissimo. Palermo. Grazie, anche un bacio da Palermo a Catania. Grazie, Ciao, un tesoro, bacio a tutta la Sicilia. Grazie. Ciao. Grazie, una buona serata. Grazie. Ah, ha ciao. visto uniti, capito? Vuoi un'altra telefonata o cantiamo il brano nuovo di cantiamo. Franco? Il A nuovo chi brano. t'ha già paragonà. A chi mangia paragona? Bellissima questa canzone. Dedicata per tutti gli amori
A volte cerco di paragonarti a qualcuno, a qualcosa, ma non mi riesce mai. Mannaggia, ma perché? A chi t'ha già paragonato, forse è più belle le canzoni. A chi t'ha già paragonato, ma l'ha già chiesto 1000 volte, ma tu sei unica. A quando t'ha incontrato già l'ero capito, fra tanti femmine tu sei la rarità, e non può mai cagnare. Ormai siamo sì che la verità che non dice si ti paragona a suo cielo, una luna si mette si scorna, si sta a nascondere. Si ti paragona a suo mare, sa mi scasso il zucchero con sale sulle pedone forne. Paragona a terra, non crescesse più un filo d'erba, ma soltanto il rosso. Si ti paragona a se stelle, o solo la sera non sa dormesse, qualsiasi cosa ti sfiorasse e se bruciasse. Tu sei un vento che come non fuoco, tu mi scarpa, tu mi dai calore, insieme a te non tengo paura, mi sento sicuro. Si te sa paragona all'amore non potesse, perché sei tu, l'amore sei tu. A chi t'ha già paragona, ma non esiste paragone. Ci provato a lo trovare, ma tu sei unica, sei sola, pure in te sogni miei. Tu sei una bella giornata, troppa una tempesta, un raggio sole che nuovo lo sa passare. Tu che sei accarezzata, st'anima mia, come se mani tue fossero in mani Dio. Si ti paragona a suo cielo, una luna si mette si scorna, si sta a nascondere. Si ti paragona a suo mare, sa mi scasso il zucchero con sale sulle pedone forne. Si ti paragona a sta terra, non crescesse più un filo d'erba, ma soltanto il rosso. Si ti paragona a se stelle, o solo la sera non sa dormesse, qualsiasi cosa ti sfiorasse e se bruciasse. Tu sei un vento che come non fuoco, tu mi scarpa, tu mi dai calore, insieme a te non tengo paura, mi sento sicuro. Si te sa paragona all'amore non potesse, perché sei tu, l'amore sei tu, l'amore sei tu. L'amore sei tu, super romantica questa, la dedichiamo a tutti gli innamorati, un brano bellissimo. Quando è uscito questo? Non è 7 mesi fa. Ecco, è la cosa più a dicembre, quindi Sì. regalo di Natale, siete belli perché siete tu con la tua dolcissima metà nel video e siete bellissimi, si rappresenta. Ci sono delle canzoni che si devono fare per forza con la compagna di vita, Sì, con sì, il proprio amore, è vero. per trasmettere tutto l'amore. In questo caso ci siete riusciti Lo benissimo. merita, lo merita. Lo merita, è una donna meravigliosa, io ho avuto il piacere di conoscerla
quando sei stato qui una delle ultime volte, si vede che avete proprio un rapporto bellissimo. C'è la 300 euro, capito? No, ma sai cosa? Sai qual è la cosa bella che io ammiro di Franco? Una cosa che mi faccio un attimo di fatti tuoi. Sì. Un passo fa lui, un passo fa lei. Lui non è uno di quegli artisti che, sai, magari c'è chi le lascia a casa, non si fa accompagnare. E invece voi siete due corpi e un'anima. Guarda, insieme. Si dice nel bene e nel male bisogna stare sempre insieme. Sì, però sai, ci sono quegli artisti che non vedono l'ora di sgattoielare fuori e invece in questo caso siete siete una di quelle coppie che camminate insieme, l'uno l'ombra dell'altra. Belli. Pronto? Ma io stavo facendo una cosa romantica e mi stressi. Anche di, ma come fa stasera? Non si può completare il discorso. Pronto? Non vi vedo live. Come non ci vedi? Siamo arrivate in ritardo, scusatemi. Come ti chiami? Allora, io volevo mandare un saluto grandissimo, un in bocca al lupo a Santo. Lo vedo un bravo ragazzo, comunque una bellissima voce, io vedo tanta carriera. Sono un ammiratore. Io mi chiamo Salvo Calafiore, ha chiamato poc'anzi mia moglie. Sì. Allora, io sono un ammiratore, ma un ammiratore veramente di Franco Moreno. Grazie. Che ammiro come persona e come cantante. Io mi auguro che tu un giorno possa ammirare anche Santo tanto. Sì, ma ascolti, io seguo Bella Radio e la mettono spesso in radio la canzone che avete con Mana Femmina ed è bellissima, si sente il timbro di voce personale. Grazie mille, veramente. È vero. Allora, io volevo mandare un saluto a mio fratello che come si chiama tuo fratello? Giuseppe Calafiore. Adesso gli dedichiamo un bellissimo brano. No, io non per mio fratello, io sono tanti saluti a mio fratello, io sono diventato da poco padre. Una canzone che mi è entrata nel cuore di Franco Moreno è Sono diventata padre e ci tengo veramente. Ma cantare stasera? È bella questa. Ora la prepariamo. Non la canto da una vita sta canzone. Veramente. Auguri. Sto consumando grazie mille. Una buona serata. Un bacio alla famiglia Cannato. E un bacio da Palermo. Calafiore. Come sei? Femminuccio maschietto? Maschietto. Come si chiama? Domenico si chiama. Domenico. Come il nome di mio padre. Adesso gli dedichiamo una bella canzone al piccolo Domenico. Va bene. Grazie mille. Un bacione in bocca al lupo a Santo. Grazie. Maschietto Mimmo, sì. Grazie. Arrivederci, in bocca al lupo per tutto. Arrivederci. Buona serata. Grazie a voi. Tanti auguri. Ciao, allora vediamo se al momento ora la troviamo. Stanno cercando. Voi non dite mai queste cose, a me non mi piacciono. Devi sapere che a Bella Radio niente è impossibile. Non esiste. No, lo sai perché? Ma tu non c'è Sonny. Tu non stai parlando con Sonny. Buonasera. Ciao. Buonasera. Come ti chiami? Buonasera. Chi sei? Alessia, chiamo da Palermo. Alessia, ciao, dici tesoro. Mio padre voleva fare una dedica, Tony Tuzzolino. Quale canzone vuole? Franco Moreno e Mauro Nardi. Ciuino Frate. Questa la conosciamo benissimo. E quanta canzone mi canta? Allora tesoro, non so se ci arriviamo, ci proviamo, ok? Ok, volevo che Franco salutasse Tony Tuzzolino, che ammira tantissimo. Come si chiama? Tony Tuzzolino. Tony Piccolino? Tuzzolino. Tony Bertolini. No, Tuzzolino. Tuffolino. Sì. Un bacio. Ok, va bene tesoro. Grazie. Ragazzi, fatemi salutare Gaetano Zito, a tutta la famiglia Zito, a tutta la famiglia Mollame Filippo e a tutta la famiglia Montalbano, tutti quelli che man mano ti verranno in mente. Piero Cannata. Allora, ora noi facciamo una cosa. Tra poco Esciute. Te l'ho detto, con Sonny sei di stare al sicuro. Bella. Alza. Sto consumando scarpe fuori questo corridoio. A cenere che non volevo più fumare. Non c'è più pregate. A quando ero guaglione sto ritrovando a Dio per te, figlio mio. Tu soffrinza la parte per la vita sto creatura. Se potessi sparare, risparate sto dolore. Mi chiamano per me
è nato tutto a posto, venitemi a vedere. Sono diventata padre, è un cuore mio che è nato, mi vega piccerilla, che strilla, che giagna, che voglio vivere. Sono diventata padre, con latte che nutate, che nina nanna antica e stessa casera mamma cantava a me. Appena arriva a casa metto fiocchi e spanna voce, quando telefonata perciò dice agli amici non mi già scorderò, se sarà una bella cosa, torna con carrozzina a casa tutte e tre. Sono diventata padre, è un cuore mio che è nato, mi vega piccerilla, che strilla, che giagna, che voglio vivere. Sono diventata padre, con latte che nutate, che nina nanna antica e stessa casera mamma cantava a me. Sono diventata padre. Ce l'abbiamo fatta, dedicata a tutti i nuovi papini e ai futuri papini che credo E a nella tutti i vita. nuovi papà, a tutti i nuovi nuovi papà. papà che dicevo, credo che nella vita una delle emozioni più belle sia proprio avere un quella di figlio. diventare papà. E a tutte le signore che stanno in stato di gravidanza con un augurio che va tutto bene. Esatto. Va bene. Ah, da telefonata. Il telefono vedi, ma scoppia. stasera. Il telefono scoppia. Pronto? Pronto? Pronto, voglio salutare Franco Moreno. Sei È Santo già in Piazza che diretta. sta qua. Buonasera. Buonasera Franco. Ciao. Chi sei? Benedetta Sito. Wow, Benete. Come sta il tuo compagno? Tutto a posto, Franco. E figli, un come sta? bacione. Come sta figlio? Tutto, Piero, tutto a posto, cugino. dacci tutto un a bacio a posto. Piero e ai tuoi figli. Sarei servito, A cugino. tua mamma, a Michele, Sarei servito. a tuo Ti padre. aspettiamo a Palermo, Franco. a Baffone, a Baffone. Baffone scelto. Lo so. Ci vediamo poi a Palermo. Sì. Preparata a Santa Rosalia. Sì. Allora, Franco, siccome Sciaro gli piace la tua canzone preferita è Bella Stella. Già l'abbiamo cantata. Ah, l'hanno cantata, Sì. solo che io non trovavo. Perché abbiamo iniziato alle 8. Gioia mia, io non purtroppo ho lavorato, ho finito un po' Mo ce tardissimo. ne canto un'altra, va bene? Sì, anche perché siamo quasi addirittura di arrivo, Sì, adesso sì. qualcosa la riusciremo Mancano a pochi fare. minuti. Allora, Mille Pazzie l'hai cantata? Sì. Ah, Sì. Comunque, Ok. ti dedichiamo il duetto con Santo. Sì. Ok. Va bene, ok, tesoro. una buona serata a tutti e grazie Ciao. mille, un bacione Franco. Ciao, Benedetta, E in ciao. bocca al lupo Ciao. per la nuova canzone. Grazie Benedetta, ciao, grazie. Un bacio, ciao Franco, ciao. Io volevo ricordare a tutti che mercoledì ci sarà la replica di questa puntata. Sì. Per chi magari ci sta semplicemente ascoltando o chi magari la vuole rivedere, la puntata andrà in diretta come replica mercoledì alle ore 21, ok? Alle 20 abbiamo un programma prima e appena finiamo il programma arriverà alle 21 la replica di questa puntata, che poi tra l'altro sarà anche inserita nel canale YouTube di Bella Radio e quindi lì la potrete vedere tutte le volte che volete, ok? Senti, tu mi permetti adesso che io devo cantare una canzone Certo. per quell'amico che ci ha offerto Per Sebastiano Toro. Ma tu l'arancina. sai arancino? arancine. Accada! Inzi. No, Ah, arancine. Allora, ti spiego. Allora, sai perché? A Napoli siccome non ci sta proprio, si chiama arancine. Facciamo
Perché siccome a Palermo ci seguono, no è giusto, no? Perché noi con Palermo siamo... Ma perché sta polemica sta arancina? Fratelli e Non lo so. perché è nata sta cosa, però siccome siamo fratelli e sorelle, siamo tutti siciliani, e quindi vi spieghiamo un attimino. A Palermo l'arancino, si chiama arancina, ha una forma rotonda che assomiglia a un'arancia, e per questo viene chiamato arancina. A Catania noi tondo non ce l'abbiamo, ma lo abbiamo con la punta un po' a forma di piramide, e ce l'abbiamo quindi maschietto. Là è tondo, la patata, no? È un arancino. Ho capito. Ma noi a Catania ce l'abbiamo maschio, Ho capito. con la punta, e quindi arancino. Capito? C'è tutta una storia. Ma posso dire, arancini e arancini. ma chiamatela arancin. Arancin. Guarda, A-O. Arancin, no, mi sa di aranciata. No, arancin. La canzone si intitola M'Bast. Bella. Per l'amico nostro. Dammi volume. Sebastiano Toro. M'basta di guardare in occhi stuocchi e camminava ma ne fa rumore. M'basta di incontrare per 2 minuti e mi passai i capelli miei zedeti. Ma basta che ti vedo e sono contento. Una volta in mezzo a 10 appuntamenti. Ma basta un miracolo ogni tanto. A dove penso che si innamora di me. Ma basta solo che mi stai vicino e non mi importa che non mi va bene. Io campo male quando stai lontano perché sono troppo innamorato di te. Mi basta l'ombra tua che sono contento, mi basta sto sorriso accattivante, mi basta solo che mi tiene in mente, mi basta che non ti chiedo niente, non ti chiedo niente, non ti chiedo niente. Mi basta che ti faccio un regalo e ti sta a fianco se ti sento male. Ma basta che mi dici una parola, perché se era paura tu mi piaci. Ma basta pochi te perché sei bello, che sto respiro caldo in coppa a spalle. Ma basta di pensare a una caramella, solo che tu riesci a passare te. Ma basta solo che mi stai vicino e non mi importa che non mi va bene. Io campo male quando stai lontano perché sono troppo innamorato di te. Mi basta l'ombra tua che sono contento, mi basta sto sorriso accattivante, mi basta solo che mi tiene in mente, mi basta che sto non ti chiedo niente, non ti chiedo niente, non ti chiedo niente. Mi basta l'ombra tua che sono contento, mi basta sto sorriso accattivante, mi basta solo che mi tiene in mente, mi basta che sto non ti chiedo niente, non ti chiedo niente, non ti chiedo niente. Un'altra di quelle canzoni che ha un testo bellissimo. Bellissima questa. Con un significato. Vedi, io amo i brani quando hanno i testi importanti, bello, no? Bello. Perché ci sono i momenti di spensieratezza, ci mancherebbe che una ascolta più brani. Vabbè. Che sai, però ci sono questi brani che ti arrivano nel cuore, quelli profondi, quelli che tu metti le cuffiette o qualsiasi cosa e con la mente. Noi le chiamiamo canzoni da salotto. Poi che tu ti metti là, seduta, bella. Sai cosa anche? Mi piace tanto lo stile dei video, perché oggi i video sono diventati un po' troppo frivoli, no? Sì. Invece, a parte che la musica, il video è una ciliegina. Sì. Perché è bello quando tu ascolti e viaggi tu, no? Sì, il video lo guardi una volta, 2 volte, però poi quello che rimane è il brano. E i brani devono essere importanti, come in questo caso. Purtroppo sai che cos'è? Che oggi tutto quello che sta nascendo è troppo tutto eccentrico. Ma io credo, sai cosa, più che altro, che fondamentalmente quello che rimane cos'è?
È la canzone. Anche se c'è tutto questo modo un po' così, poi si ritorna sempre lì. Sì. Questo è un po' un passaggio, no? Sì. Ci sono i passaggi della musica. A me mi diceva il maestro Edoardo Alfieri, tutto quello che è nuovo viene tutto dal vecchio. Sempre, ma rimane sempre lì. Sì. Viva la musica napoletana, quella bella, Viva quella tutta romantica, la musica, tutta. bello. E me basta è uno di quelli. Abbiamo l'ultimo brano da poter fare, fatemi capire. Con lui. Certo che andiamo a chiudere con quello. La dedica della piccola Yolanda per il suo papà Rosario. Certo. Mandiamo un bacione. Siccome sarà l'ultimo brano e salutate con questo, prima di salutare, se tu ne vuoi fare un altro, la facciamo e poi facciamo Ne faccio io un altro e poi tutti e due. Certo, dai. Okay. L'ultima di Franco Moreno. Addo Steve. L'ultima. Prima di chiudere prima di chiudere con il duetto faremo un altro brano di Franco e poi dopo andiamo a chiudere con il duetto che direi ci sta. Io mi raccomando, dico a tutti gli amici qua in Sicilia e tutti quelli che ci state seguendo, mi raccomando, seguite Santo Piazza perché fra pochi giorni usciranno altre canzoni nuove, ci sarà un cammino nella musica e mi auguro che un giorno io possa dire meno male, è nata un'altra stella nella musica napoletana. Perché se lo merita. Ne siamo sicuri. È una bella voce. Andiamo con Addo Steve. Dimmi che ti credi che poi veniva qua e mi trova a chiagnere per te. Dimmi che ti pensavi che poi tornava qua e mi trova che aspettava te. E invece guardami, io non sono stata mai meglio. Steve, quando ti volevo bene veramente, quando soffrivo ti cercavo e non te ne accorgevi niente, quando morivo per una depressione che teneva dentro. Dimmi Addo Steve, quando Steve, quando rintoliette t'ha girato cuore, quando tremavo solo si sfiorava che sta bella notte. Me ne accorgevo che non ti parlava, mi facendo amore, me ne accorgevo. Guardami come può essere, davanti a te resti impassibile. Quando Steve, quando mi sentivo vero innamorato, quando bruciare te mi faceva male e t'aggi perdonato, quando aspettavo una carezza che tu non mi dai, quando io t'amavo. Dimmi Addo quando rintoliette t'ha girato cuore, quando tremavo solo si sfiorava che sta bella notte, me ne accorgevo che non ti parlava, mi facendo amore, me ne accorgevo. Mi sentivo vero innamorato, quando bruciare te mi faceva male e t'aggi perdonato, quando aspettavo una carezza che tu non mi dai, quando io t'amavo. Dimmi Addo Steve,
Siamo andati a rimpescare un brano bellissimo. Quanti anni Bella. ha? Questa è nel disco di Bella Stella. Quindi, per cui 2005. Bello, lo dedichiamo. L'aveva richiesta Lia, se non sbaglio. Cosa? No. Un signore l'aveva richiesto. Comunque chi l'ha richiesta l'abbiamo. Ovvero a tutti. A tutti. Ragazzi, mettiamoci all'impiedi, perché vai. siamo ormai arrivati alle battute finali. Quindi insomma è stata una serata davvero bellissima. Voglio un applauso per entrambi, perché siete stati fantastici. Grazie. E avete regalato delle emozioni a tutte le persone che ci hanno seguito, a tutti coloro che avevano proprio bisogno di vivere le sensazioni che questa sera con le vostre voci ci avete regalato. Complimenti. Franco, tu sai quello che penso, quindi grazie. te lo dico da una vita. E complimenti anche a Santo Piazza, questa nuova scoperta che sono sicura anche ci regalerà tante emozioni nuove. Io mi auguro che un giorno mi chiamerete e direte: Santo Piazza sta chiudendo la festa di piazza a Catania. Io comunque grazie a tutti quanti. questo ne sono sicura, sperando che presto ritorniamo a cantare, perché purtroppo a causa di tutto quello che è successo a Catania le serate pagato un bel prezzo. Esatto, a Catania le serate in piazza mancano. In tutte le piazze. Diciamo che non ne facciamo più da 3 anni a questa parte. Ci rifaremo. Speriamo che presto ritorneranno e ritorneremo a cantare insieme con Santo e anche con te, Franco, con tutti gli artisti. Io spero che comunque ci saranno anche altre serate qui insieme, perché una volta che abbiamo fatto questa, devo dire che al pubblico dalle telefonate si è già capito, anzi ci scusiamo per tutte le chiamate che magari sono arrivate e non siamo riusciti a prendere, però il tempo a disposizione era questo e si doveva anche pur cantare, giusto? No? Quindi se non si canta non si canta. Allora, andiamo al succo. Mercoledì la replica alle ore 21. La puntata caricata domani la troverete sul canale YouTube di Bella Radio, quindi la potete vedere tutte le volte che vorrete. E che dire, io faccio un applauso a Franco e a Santo Piazza. Grazie. Visto che la serata era la loro, andiamo a chiudere con il vostro Io duetto. faccio un applauso a te, a tutta quanta la regia, a Bella Radio TV e grazie a tutti voi che amate la musica napoletana. Mi raccomando, chiedete di Santo Piazza, perché veramente deve fare un po' di strada e un po' di carriera. A settembre, me lo auguro che succeda alla grande. A settembre aspettiamo il nuovo brano di Santo, dedicato proprio a sua moglie, alla sua famiglia. E sono sicura che Alto Piccolo, come si chiama il piccolo? Francesco. Lo salutiamo. E vi auguriamo a tutti una buona notte. Buonanotte. E vi salutiamo con Come a stringesse una femmina. Buonanotte Franco a tutti. Moreno e Santo Piazza. Ciao, grazie. Santa, ma tu veramente vuoi cantare? E amore vieni qua. Non ci vuole un sacco di voce, ci vuole un sacco di corde. Però voglio sapere se tiene come a me questa passione. Fammi sentire se tiene un'emozione in ta voce. Fammi sapere se come a me tu quando lo guaglione. O primo posto stevole canzone. Proprio così io sono cresciuto appresso a questo sonno. A casa mia a tavola mangiavo le canzoni. Proprio così se avete parlato questa occasione. Come si fa? Qual è il segreto per me far cantare? Io quando canto è come a stringessa una femmina. Traso per sotto a sta pelle più bella dei brividi. E si innamorano tutte le parole, come se mangiano i vasi due volte, che l'emozione speciale tu ci fa sentire. Quando canta come a stringessa una femmina, mille carezze in da voce accarezzano l'anima. E sfogliando ogni pezzo di cuore, facendo amore con mezze canzoni, non freddo in quello che non si può spiegare. Chi te
cantare. Voglio sapere che fa l'artista non è una pazziella. Ti innamorato e come ti sposassi seriamente. Voglio suonare da poi la gente mi va bene. E camminare con una strada nuova senza parete. Io quando canto è come stringessa la femmine. Traso per sotto a sta pelle più bella dei brividi. E s'annamorano tutte le parole, come se mangiano i vasi due volte, che l'emozione speciale tu ci fa sentire. E quando canto è come stringessa una femmina, mille carezze in da voce accarezza nell'anima. E sfogliando ogni pezzo di cuore, facendo amore con mezze canzoni, non freddo in quello che vede non si può spiegare. Chi tiene sentimenti può cantare. Ogni pezzo di cuore, facendo amore con mezze canzoni, non freddo in quello da vero non si può spiegare. Chi tiene sentimenti può cantare.